Venite fuori con le mani in alto, mani bene in vista, mani in vista, uno alla volta fuori, uno alla volta, uno alla volta, mani bene in vista, mani bene in vista, ma se sono il primo fuori, in ginocchio, in ginocchio, fermo, dai giù, mani dietro la testa, mani dietro la testa, in secondo, esca fuori in secondo, mani bene in vista, fatiglio il mercato fuori, in suilapsi, ginocchio, in quuki, bambini dietro laufiew glass, copine dietro la testa, mani dietro la testa